Accogliendo si realizzano grandi cose. Autentica integrazione nella celebrazione dedicata al battesimo dei fratelli immigrati a Boiano, nella bella cattedrale, per loro, nuova casa cristiana. Ricevere il sacramento su cui si fonda la fede cristiana è una festa, e questa è stata una grande festa in cui ben si è saputo coniugare l'accogliere, il proteggere, il promuovere e l'integrazione. Ecco, ora si svolge il primo momento di questa straordinaria liturgia del battesimo di questi oltre 20 catecumeni che Dio ci ha dato di poter ospitare ed accogliere. Vogliamo compiere il primo gesto mentre le campane esultanti annunciano la città la gioia di avere questi nuovi figli tra la Chiesa. Loro bussano e noi apriremo. L'immagine è eloquente. Chiedono di entrare, di essere accolti, di essere capaci di vivere come noi e con noi le stesse scelte di dignità, di lavoro, di futuro. Che non ci siano esclusioni, che non ci siano guerre né bombardamenti, che ci siano speranze nel cuore di tutti, perché tutti gli uomini hanno la medesima radice e in Cristo Gesù la medesima salvezza. È stato costituito da Dio, principe della vita, signore di tutte le cose, visibili e invisibili. Voi non chiedereste oggi col battesimo questa vita se già non aveste conosciuto almeno un poco la figura meravigliosa di Cristo Gesù. Avete deciso di iniziare a fare con Lui un cammino per diventare Suoi discepoli. Io sono contento come vescovo insieme ai sacerdoti della città di accogliere insieme a tutta la grande popolazione di Boiano. Dopo aver conosciuto le strade
del mondo ed essere stati tentati dal demonio, ora si riconoscono peccatori davanti a te. Per la potenza della morte e risurrezione di Cristo tuo Figlio, ti chiediamo, Signore, liberali dal potere delle tenebre, rendili forti con la grazia del Cristo e proteggili sempre nel cammino della loro vita. Vi ungo, carissimi, con l'olio, è il segno di salvezza. Vi fortifichi con la sua potenza, Cristo Salvatore, che vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Tu che sani cuori affranti e fasci le ferite, sei venuto per guarirmi da ogni male. Di soltanto una parola e la mia infermità sarà finta e guarita dentro me.